Un bel fante, una bella scopa Ma porca troia, subito scopa Ma quanti ne avevi di quei fanti? Parecchi Ma come parecchi, ce n'ho due io, guarda qua Per favore, vorrete fare silenzio, non posso dormire Guarda, coglione Va bene, così è sicuro per dopo, no? Sì Fa scopa adesso, eh? Ma no, così non si può toccare, ragazzi Voi fate vedere le carte, per forza poi lui va sul sicuro, eh? Babbo! Babbo, una sega Ammonte Anzi, un gioco più Non si può giocare così Io non mi diverto appunto a letigare sottovoce I bambini son bambini No, no, questo è un bimbo particolare Io uno così non l'ho mai visto da nessuna parte Sai cosa c'ha? Non ride mai Mai? Eh, com'è la sua mamma? Non ha il minimo senso dell'umorismo Anzi, c'ha... come si chiama il contrario? Il senso di rompere i coglioni Ecco, io non ne posso più Io non lo sopporto più Certo, se fosse un cane sarebbe meglio Eh, ragazzi, molto meglio un cane Tu lo metti in un angolo, gli dici cuccia e lui sta buono Al massimo lo porti a pisciare due o tre volte al giù? Certo Se un po' ti dà noia, gli dai un calcio in culo e tu lo sperdi sull'autostrada Vuoi mettergli? Non c'è paragone Certo, se fosse un po' ti dà noia, gli dai un calcio in culo e tu lo sperdi sull'autostrada